Eccolo! Castenato! Dove vai? Fai una bella canzone. Di ciao, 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 ciao a tutti, guardatemi come sono cresciuto, guardatemi. Oddio, oddio, dove va? Dove vai? Oddio, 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 odd Ale, corri, ma fermati, fermati, non ce la posso fare, non ce la posso fare, sei troppo scatenato, Ale, Ale, tutti insieme, casino, casino più che mai, Ale, dov'è la birba? Dov'è la birba? Dov'è la birba? La bella lavanderina che lava i fazzoletti, no, ancora di là, mamma mia, ma vieni qui, oddio.